Sto male, sto male Silvia, non dormo, non volevo piangere, mia bimba, lei, mi manca l'aria, per me sono vita, sono vita loro, non riesco, non riesco a andare avanti. Quando lei mi dice, ah ma lui va a fare le serate, ma arrivo là e sono, anche comunque le persone che mi stanno intorno lo vedo, non sono più io, ho gli occhi tristi, vado in giro che sono triste, non riesco più a pensare ad altro, sono proprio, cioè per me quando tu mi dici, ma l'amore nostro è qualcosa di sovranaturale, mi dispiace anche per la mamma, per queste robe qua, ma io volevo stare solo, unito a lei, dai. La bambina, non so se hai visto quanto è bella sta bambina, cioè non riesco a, ti giuro, immaginare il fatto che lei abbia detto quelle cose lì, c'è anche della verità, non sono venuto qua a dirti che non è vero, mi assumo le responsabilità di tutte le cose, però ti giuro che sono distrutto, sono distrutto perché non ce la faccio. Non dicevo io, che mi viene scritta la lettera dell'avvocato e mi dice tu in modo buonario, non puoi vedere la tua bambina e non puoi vedere manco lei, ho il cuore in mille pezzi.